Broly su Passaglio C Guarda, tutto ingoblito sta, guarda Allora, capo, capiamo Tutto, guarda quante belle orbe, impossibile da riemerle Vediamo quanto dura sto evento Spero duri una mezz'oretta Ho esagerato? Vabbè, facendo tutte le missioni, dai Morendo un paio di volte Sono leggermente anchilosato Sì, diciamo che si scrocchia un po' le ossa sto Broly Sta tutto distrutto dalla vita Che dice questo Broly? Buongiorno Appena si è risvegliato Vai Broly, dai fammi una special Sì, uccidimi Dimmi che ho è almeno Un po' di difficoltà Dagli Broly, dagli Sì, per non farà una sto Broly che non c'è un cazzo E insomma Ah, si può silà? Ah, cazzo Mi sarei portato un Sider a sto con Ma perché è silabile? Ma ragazzi Ah, per me l'avevo detto preghiere mi pare E vabbè Mi porto un SID dopo Dai, ah, guarda Voglio farla senza SID però con item Ce lo voglio buttare sto item Sono buono oggi L'unica cosa è che Da, faccio setup un po' Broly Ti ah Io voglio bene a Broly Facciamolo setup a un minimo Anche perché Sennò non so che fine fa dopo Golden Amen Ah, subito Ciao Greenin Oh Greenin, hai visto? Terza parte esce Il summon tuo Stai attento Capite, Golden Full Ah, dino due specie a sto coso Va E silabile perché Trunks Si ripisce in testa Perciò lo stunnamento al meta Ma no Dovrebbe stunnarla allora Non silarlo Ma Broly Ti ho messo qui apposta Per fare un po' di setup E due E tre E tre Anche se io non credo A parte che non so neanche il colore Della fase finale che è Lo scopriremo solo Lo vive Ah, ma è tech Ragazzi Le sgoschi È proprio così che si faceva Ah, ecco perché questo mena Perché la fase Con la OP Col cazzo enorme Ora si capiscono tante cose Vediamo un po' il danno che subisco È vero che sto Broly Non ci ha guardi Ma alzo le mani Però È comunque post special Quando è sul livello di best m No, abbastanza basso Mena tra molte virgolette Boh, vediamo Allora, subì danni Fredè Letteralmente Se arrivava Broly trasformato C'era morto Ok Ci shotta Ok Ok, un milione e cinque Grittati Su un personaggio Che non tanca Ok, fa schifo Stavendo C'è Te lo rende ancora più semplice Nel evento Vabbè ragazzi Guardate come si usano i cheat Ah Cheat Attivato Pazzesco Io sarei a dire Incredibile La mia cosa che mi manca Di nuovo È la burst mod Che farò il giorno In cui scadrà Fai bene Sabato che esco di bar Si posso pulare Anche i ticket rainbow Non si sa Perché se uscirà Un terzo banner Devi aspettare quello No, è solo culo Come sempre Ah, ho capito Come hai fatto Hai stricato il gioco Eh, ragazzi Ho attivato il cheat Supremo Che poi secondo me Lo sai che non mi avrebbe Shuttato Su Brolint Una special Perché sto qua Ti fa danno Solo se hai proprio Attancato di difesa Se hai proprio attancato Di TR Guardia Secondo me Non ti fa nulla Ma mi sa che Non lo scopriremo A breve Da download Quando? Boh Dopodomani Probabilmente Vabbè dai Già l'ho smezzato E non ho fatto niente Io le Bebe Le uso Durante il torneo Ah, le baba Le ho tipo finite No, io uso Costas Me sta proprio safe Anche perché Ho un pugno Di qualcuno Ho sbagliato Te ammazzo Mi serve un numero Incalcolabile Di stamina Beato te Andrè Pure io vorrei Dire la stessa cosa Allora zi Lo famo per il contenuto Non uso item E provo a tankare con lui Con golden Avevo difficile Attivo skillo Però come Cioè questo per essere Il primo evento Col crit È veramente triste È veramente triste Vediamo quando si prende Vabbè Lasciamo sta Chiaro questo deve essere Probabilmente La nuova Livello di difficoltà Dai È una nuova meccanica Ed è il mio Ability free Eh Con lo full Probabilmente avrebbe Vesso zero di danno Ma lasciamo stare Vabbè Vabbè Ho finito Ho solo 300 Sto Se non lo faccio Almeno abiti 2 Entrambi Quitto Fai bene Fai bene Eh Vabbè ragazzi È stato molto divertente E